Saulo di Tarso nacque a Tarso, nella regione della Cilicia, probabilmente tra gli anni 5 e 10 d.C. Tarso era una città prospera nell'attuale Turchia, nota per la sua vivace vita intellettuale e per le influenze ellenistiche. Saulo era un cittadino romano, un privilegio significativo all'epoca che gli conferiva una posizione di prestigio e una protezione legale essenziali per la sua vita futura. Fin da giovane, Saulo fu educato con grande rigore. Suo padre, un fariseo e probabilmente uomo di rango, assicurò che Saulo ricevesse un'educazione solida e tradizionale. All'età di circa 13 anni, Saulo fu inviato a Gerusalemme per studiare sotto la guida di Gamaliele, uno dei rabbini più rispettati dell'epoca. Gamaliele era noto per la sua saggezza e per la sua interpretazione moderata della legge mosaica. Questa educazione formale rese Saulo un grande studioso delle Sacre Scritture e un fervente difensore della legge. Durante la sua giovinezza e i primi anni della sua vita adulta, Saulo si dedicò allo studio e alla pratica rigorosa della legge ebraica. Il suo zelo per i precetti del giudaismo lo spinse a partecipare attivamente alla persecuzione dei cristiani, un gruppo che allora veniva considerato una setta eretica e una minaccia per la purezza della fede ebraica. I seguaci di Gesù, che si diffondevano rapidamente, erano visti con sospetto e ostilità dalle autorità religiose e dai farisei come Saulo. Con l'espansione del cristianesimo e l'influenza crescente dei seguaci di Gesù, Saulo divenne un fervente persecutore dei cristiani, convinto che agisse in difesa della vera fede. La sua missione era arrestare e punire coloro che seguivano la nuova dottrina. L'apostolo Stefano, uno dei primi martiri cristiani, rappresentò un esempio significativo di questa persecuzione. Saulo approvò e sostenne l'esecuzione di Stefano, dimostrando il suo impegno verso quella che riteneva una causa giusta. La vita di Saulo era quindi profondamente radicata nella tradizione farisaica e nell'opposizione al cristianesimo. Tuttavia, una trasformazione radicale era imminente. Durante un viaggio verso Damasco, con l'intento di arrestare altri cristiani, Saulo ebbe un incontro soprannaturale che avrebbe cambiato il corso della sua vita e della storia cristiana. Sulla strada per Damasco, mentre viaggiava con un gruppo di seguaci, una luce splendente dal cielo risplendette intorno a lui, facendolo cadere a terra. Quella luce era la manifestazione della presenza di Gesù Cristo. Saulo udì una voce che gli diceva: «Saulo, Saulo, perché mi perseguiti?» La voce, che Saulo riconobbe come quella di Gesù, proseguì: «Io sono Gesù, colui che tu perseguiti. È dura per te recalcitrare contro il pungolo». Saulo, terrorizzato e accecato dalla luce, chiese: «Signore, cosa vuoi che io faccia?» La risposta di Gesù fu chiara e diretta: «Alzati, entra nella città e lì ti sarà detto cosa devi fare». Quando si alzò, Saulo scoprì di essere completamente cieco. I suoi compagni lo aiutarono a raggiungere Damasco, dove rimase in completa oscurità e digiuno per 3 giorni. Durante quel periodo, Saulo rifletté profondamente sulla sua vita e sulla rivelazione appena ricevuta. Era immerso in uno stato di totale confusione e disperazione, senza mangiare né bere, mentre meditava sulla sua nuova missione e sulla verità che aveva appena scoperto. Mentre Saulo attraversava questa esperienza intensa, a Damasco viveva un discepolo di nome Anania. Dio parlò ad Anania in una visione, istruendolo ad andare a casa di Giuda, sulla strada chiamata diritta, e a cercare Saulo di Tarso. Anania, timoroso e consapevole della fama di Saulo come persecutore dei cristiani, esitò. Ma Dio gli assicurò che Saulo era un vaso scelto per portare il nome di Gesù davanti alle nazioni e ai re e che sarebbe stato uno strumento fondamentale per la diffusione del Vangelo. Obbedendo alla visione, Anania si recò a casa di Giuda, trovò Saulo e, apponendo le mani su di lui, disse: «Saulo, fratello, il Signore Gesù, che ti è apparso sulla strada mentre venivi, mi ha mandato perché tu possa riacquistare la vista e ricevere lo Spirito Santo». Immediatamente, come se delle scaglie cadessero dagli occhi di Saulo, egli recuperò la vista. Si alzò, venne battezzato e, dopo aver mangiato, riprese le forze. Questa esperienza non solo gli restituì la vista fisica, ma segnò l'inizio di una trasformazione radicale nella sua vita. Saulo, che era stato un persecutore implacabile dei cristiani, divenne ora uno dei più ferventi difensori della fede in Gesù.
Il suo incontro con Cristo e il recupero della vista furono il preludio della sua nuova missione come apostolo ed evangelizzatore, cambiando il corso della storia cristiana e portando il messaggio del Vangelo in molti luoghi nel mondo. Dopo la sua guarigione e il battesimo, Saulo iniziò immediatamente a predicare nelle sinagoghe di Damasco, proclamando che Gesù era il Figlio di Dio. La sua trasformazione fu così radicale e sorprendente che molti rimasero sbalorditi, benché conoscevano Saulo come un feroce persecutore dei cristiani. Tuttavia, la predicazione di Saulo si rivelò efficace e, in poco tempo, iniziò a fronteggiare l'opposizione degli ebrei che non accettavano il messaggio di Gesù. In questo contesto, emerge la figura di un profeta con una visione potente che avrebbe segnato la storia. La profezia di Agabo riguardo alle sfide imminenti per l'apostolo Paolo, riportata nel libro degli Atti al capitolo 21, versetti 10 e 11. Agabo, un profeta, si recò da Paolo a Cesarea per trasmettere un messaggio dallo Spirito Santo. Dopo molti giorni di permanenza lì, giunse dalla Giudea un profeta di nome Agabo, il quale, avvicinatosi a Paolo, prese la sua cintura e legò i propri piedi e mani dicendo: «Questo dice lo Spirito Santo, così legheranno a Gerusalemme l'uomo a cui appartiene questa cintura e lo consegneranno nelle mani dei gentili». Questa profezia era un chiaro avvertimento sui pericoli che Paolo avrebbe affrontato a Gerusalemme. Il gesto simbolico di Agabo, che usò la cintura di Paolo per legarsi mani e piedi, sottolineava l'inevitabilità e la natura restrittiva delle difficoltà che attendevano Paolo. Il profeta avvisò che sarebbe stato arrestato dagli ebrei a Gerusalemme e consegnato ai gentili, preannunciando un periodo di sofferenza e persecuzione imminente. Di fronte a questa rivelazione, è commovente osservare la reazione dei suoi amici più cari, che lo supplicano di evitare Gerusalemme temendo le conseguenze predette. Nonostante la profezia, Paolo rimase determinato a proseguire, dimostrando il suo coraggio e la sua dedizione al richiamo che sentiva dal Signore. Pur consapevole delle sfide che lo attendevano, mantenne una determinazione incrollabile nel seguire la chiamata divina. Questa profezia servì come una preparazione spirituale e un promemoria che il cammino sarebbe stato arduo, ma Paolo era disposto a affrontare le difficoltà in nome della sua fede. Così, proseguì verso Gerusalemme, convinto di essere in sintonia con il disegno divino per la sua vita. Giunto a Gerusalemme, Paolo cercò di incontrare gli apostoli. Inizialmente, i discepoli erano scettici e timorosi nei suoi confronti, ricordando il suo passato violento. Tuttavia, Barnaba, uno dei discepoli, intervenne a suo favore raccontando della conversione di Paolo e del suo coraggioso annuncio a Damasco. Gli eventi si sucederam come profetizado da Agabo. Gli ebrei di Gerusalemme, influenzati da accuse false secondo cui Paolo predicava contra la legge e o tempio, provocarono tumulti e aggressioni contro di lui. Gli ebrei, in particolare i capi religiosi, sostenevano che Paolo stava sfidando la tradizione ebraica e mancava de respeito per aspetti centrali della fede giudaica. Nonostante le minacce, Paolo proseguia la sua missione di diffusione del cristianesimo. La sua prima grande missione fu guidata dallo Spirito Santo in Antiochia, una città fondamentale per l'inizio del cristianesimo. Dali Paolo partì per il suo primo viaggio missionario accompagnato da Barnaba. Insieme, viaggiarono verso varie città della regione del Asia Minore, come Salamina, Pafos e Antiochia de Pisidia, fondando nuove comunità cristiane e difendendo o messaggio de Jesus, que este viaggio non furono affatto facili. Paolo affronta numerosi ostacoli, tra cui persecuzioni e hostilità. A Iconio, ad esempio, gli oppositori di Paolo incitarono la folla contro di loro, cercando de escaxar-lhe com atti de extrema violência. Paolo e Barnaba vennero lapidati. Una pratica brutale in cui la vittima veniva colpita con pietre fino alla morte o fino a essere abbastanza ferita da essere considerata fuori combattimento. Contro ogni aspettativa Paolo si rialzò. Questo ato de resiliência e coraggio fu davvero impressionante. Em vez de laciar imediatamente Conio, Paolo e Barnaba continuarono la loro missione, dirigendosi verso le città vicine di Listra e Derbe, dove proseguirono a predicare e a rafforzare le nuove comunità cristiane. A Listra Paolo incontra um uomo paralítico findala na città, che non aveva mai camminato. Mentre ascoltava o messaggio de Paolo, ele apóstolo nota la fede del uomo e em ato de compassione e potere, gli ordino de alzar-se e caminare. Com stupore de tutti,
ele uomo si auso imediatamente iniziò a camminare. Questo miracolo suscita grande clamor e tra gli abitanti di Listra, che interpretarono ele evento come o segno divino. Com una visione religiosa e mítica conclusero che Paolo e Barnaba fossero divinità sesi sulla terra in forma umana. Paolo venne identificato com Hermes, e o messaggero degli dei, e Barnaba com Zeus, e o dio principale del panteão greco. La reazione della città fu rapida e entusiasta. I sacerdoti delle divinità locali, desiderosi di onorare che li che credevano essere dei, portarono tori e ghirlande per offrire sacrifici davanti a Paolo e Barnaba. Era una dimostrazione di adorazione e riverenza basata su una precisione errata della identità dei missionari. Quando Paolo e Barnaba se resero conto della gravità della situazione e della adorazione indebita rivolta a loro, furono profondamente angustiati. Straxiarono le loro vesti, um gesto de grande sofferenza e rifiuto de que é o culto errato, e corsero in mezzo alla folla com fervore. Cercarono de correggere la precisione errata degli abitanti di Listra, spiegando-te non erano divinità, ma semplici esseri umani come tutti gli altri. E che o miracolo realizzato non era opera del loro poterio della loro virtù, ma della grazia di Dio. Sfruttarono questa opportunità per parlare del vero Dio te aveva creato e o cielo, la terra e o mare e te aveva inviato e o messaggio de salvezza attraverso Gesù Cristo. Paolo e Barnaba sottolinearono che Dio non apparteneva ai panteoni locali, ma era o Creatore, te offriva salvezza e speranza a tutti. Nonostante loro sorsi per correggere la situazione, la folla, inizialmente entusiasta della presenza degli dei, fu rapidamente influenzata da altri ebrei arrivati da Antiochia e Iconio. Questi oppositori della fede cristiana incitarono la folla contro Paolo, trasformando ele adorazione iniziale in hostilità, e Paolo venne di nuovo lapidato. La seconda missione di Paolo fu caratterizzata da una crescita significativa della Chiesa, visito molte città e rafforzo le comunità já existenti, come aquele de Efeso e Corinto. Paolo não era solo um predicador itinerante, mas anche um mentor e guida per le comunità cristiane que fondava. Passava del tempo com o novi convertiti, ensegnando e orientando-lhe nella fede. Le sue lettere, o epistole, indirizzati a comunità sepefici come i Tessalonicesi, i Corinzi e gli Efesini, rivelando il suo zelo pastorale. In queste lettere affrontava temi de moralità, ética e vita cristiana, fornendo consigli e incoraggiamenti. Esse divenero documenti essenziali che costituiscono una parte importante del Nuovo Testamento e te hanno modellato la teologia cristiana. Durante sua viagem, Paolo affronta anche prigionieri e frustati. A Felipe, lui e Sila furono injustamente accusati di incitare tumulti e di promovere pratiche ebraiche considerate illegali per i romani. Furono incarcerati, severamente flagelati e poi rinchiusi in una prigione profonda, com i piedi stretti in sepi. Nonostante le condizioni avverse e le ferite, Paolo e Sila trovarono conforto e forza nella preghiera e nella lode a Dio. Aquela noite, mentre pregavano e cantavano inni, avvenne um evento extraordinário. Um potente terremoto scosse le fondamenta della prigione. Aprendo le porte e sogliendo le catene dei prigionieri. E o terremoto fu così intenso che o carceriere, segliato dal rumore, vide le porte aperte e temendo la fuga dei prigionieri, stava per suicidarsi. Consapevole che in sarebbe stato ritenuto responsabile. Ma Paolo, percependo la sua desperazione, grido affinché non si facesse del male, assicurando-gli che tutti i prigionieri erano ancora presenti. Questo gesto de compassione e ele intervento de Paolo colpirono profondamente o carceriere, te atonito e profondamente commosso, chiese a Paolo e Sila, Signore, cosa devo fer per essere salvato? Paolo rispose semplicemente, crede nel Signore Gesù Cristo e sarai salvato tu e la tua casa. Paolo e Sila condiviseram com il carceriere la parola de Dio, e lui e tutta la sua famiglia abraxiarono, e o messaggio del Vangelo. Dopo la conversione, il carceriere si prese cura dele ferite de Paolo e Sila e li accolse in casa sua, offrendo loro cibo e conforto. La conversione e o batismo del carceriere e della sua famiglia furono um momento significativo, dimostrando o potere transformativo do Evangelho e la risposta positiva ao messaggio de Cristo, anche in circostanze difficili. La mattina successiva, le autorità mandarono dei messaggeri per liberare Paolo e Sila, ma Paolo, cittadino romano, chiese che la sua liberazione fosse pubblica, visto che erano stati incarcerati ingiustamente. Le autorità, temendo le conseguenze de aver frustato e imprigionato um cittadino romano senza processo, si scusarono e vennero di persona rilasciarli.
Dopo aver compiuto la loro missione a Felipe, Paolo e Sila ripresero il loro cammino missionário. Durante o suo terzo viaggio, Paolo continuou a fondare e rafforzare le chiese, tornando i molti delle città visitate in precedenza e avanzando in nuove regioni, come ele Acaia. La sua decisione era evidente nella sua volontà di affrontare qualsiasi difficoltà per il bene del Vangelo. Paolo contribui inoltre ao Concílio de Jerusalém, aiutando a resolvere questioni teologiche ed etiche riguardo all inclusione dei gentili nella fede cristiana. E o contributo de Paolo fu essenziale nel definire la direzione della Chiesa primitiva. Egli insegnava che la salvezza veniva attraverso la fede in Cristo, non tramite le opere della legge. Secondo Paolo, i convertiti gentili non dovevano seguire tutte le pratiche e i rituali della legge giudaica, come la circoncisione e le leggi alimentari. Questa posizione teologica de Paolo suscita controversie e resistência da parte dei gruppi più conservatori della comunità ebraica, che attribuivano grande importância alla rigorosa osservanza delle leggi giudaiche. La situazione divenne così tesa che le autorità romane decisero di intervenire per arrestare Paolo. Tuttavia, per evitare tumulti maggiori, lo trasferirono a Cesarea, una città costiera dove sarebbe stato giudicato dal governatore Felice. Durante o processo, Felice non trovò prove sufficienti per giustificare la prigionia de Paolo, ma, nonostante ele assenza de una condanna formale, decise comunque de trattenerlo. Durante questo período, Paolo continuou a predicar, parlando della esperanza della risurrezione. Dopo una serie de udienze e appelli, Paolo rimase prigioniero a Cesarea per 2 anni, affrontando accuse infondate. Com il cambio dei governatori, Paolo si trovò de nuovo a difender-se, questa volta davanti a Festo, successore de Felice. Le accuse se rivelarono ancora una volta infondate e Paolo, exercitando il suo diritto de cittadino romano, espresse o desiderio de apelar-se a Cesare. Questo lo indirizzo verso Roma, dove avrebbe affrontato il processo finale davanti ao imperatore Nerone. Mentre veniva trasferito a Roma, Paolo fu affidato alla custodia de un centurione romano de nome Giulio. La sedizione iniziò da Cesarea Marittima e Paolo, insieme ad altri prigionieri, salì a bordo de una nave mercantile direta a Roma. Il viaggio fu difficile, e o mau tempo e forte vento portarono la nave a una situazione precaria, culminando em una tempesta violenta. La tempesta duro diversi giorni, mettendo in pericolo l'equipaggio e i passeggeri. In mezzo ao caos, Paolo ebbe una visione in cui un angelo gli disse che avrebbe dovuto presentar-se a Cesare e che tutti a bordo sarebbero stati salvati. Dopo 2 settimane de tempesta, la nave si arenò su una spiaggia vicino a un'isola sconosciuta, che si rivelò essere Malta. I passeggeri e l'equipaggio furono costretti ad abbandonare la nave e cercare rifugio su isola. Secondo Atti 28, Paolo e gli altri furono accolti calorosamente dagli abitanti locali, che dimostrarono grande generosità. Mentre si riscaldavano in torno a un fuoco acceso per asciugar-se, una vipera nascosta nella legnaia morse Paolo alla mano. Gli abitanti dell'isola si aspettavano che morisse rapidamente, ma Paolo, sorprendentemente, non ebbe alcun effetto negativo e continuou senza problemi. Questo evento accrebbe la sua fama, e i maltesi cominciarono a considerarlo um uomo dotato de potere divino, vedendolo come um dio um profeta. Paolo trascorse terra su isola durante quali guarimou te abitante, incluso il padre de Públio, e o capo del isola, te sofriva de febre e dissenteria. Le guarigione de Paolo rafforzarono e o legame de respeto e gratitudine tra lui e gli abitanti de Malta. Finalmente, dopo terra Paolo e gli altri prigionieri furono imbarcati su una nuova nave per proseguire il viaggio verso Roma. Dopo aver affrontato numerose sfide e avversità durante il suo viaggio, Paolo giunse finalmente a Roma. Tuttavia, il suo arrivo nella capitale del Impero Romano non fu segnato da celebrazioni trionfali, ma piuttosto da circostanze che riflettevano la prosecuzione della sua missione e le sue nuove condizioni di prigioniero. In Roma, Paolo fu posto agli arresti domiciliari, una forma de detenzione meno restritiva rispetto alla prigione tradizionale. Nonostante fosse sorvegliato da un soldato romano, aveva la libertà de ricevere visitatori e predicare il Vangelo. La sua casa divenne um centro de insegnamento e predicazione, dove continuava a condividere il messaggio de Cristo com chiunque venisse a trovarlo. Paolo colse occasione per invitare i leader ebrei de Roma, desideroso de spiegare che non era un criminale né contro il popolo né contro la legge, ma che si trovava in prigione per la speranza de Israele,
Egli credeva realizzata in Gesù Cristo. Discuté com loro le scritture e presento Gesù come il Messia promesso. La risposta fu mista, alcuni accettarono la sua parola e se convertirono, mentre altri rifiutarono il messaggio, causando divisione e confronto. E o período romano de Paulo rappresenta um epílogo significativo nella sua missione, segnando una fase de riflessione e compimento. Anche in arresti domiciliari, non si lasciò scoraggiare. Continua a predicare e insegnare, rafforzando la fede dei cristiani che venivano a far-gli visita. E o livro degli Atti degli Apostoli se conclude descrevendo Paulo a Roma, predicando o regno de Dio e ensinando riguardo ao Signore Gesù Cristo liberamente senza impedimenti. Durante o suo tempo a Roma, Paulo scrisse anche diverse lettere, note oggi come le lettere dalla prigionia, Efesini, Filippesi, Colossesi e Filemone. Queste epistole sono ricche de profunda teologia e saggezza, offrendo encorajamento e istruzioni pastorali, affrontando temi cruciali sulla natura de Cristo, la vita cristiana e l'importanza della unità e della fede in Cristo. La seconda lettera a Timóteo é particolarmente nota per il suo tono personale e riflessivo, considerata una delle ultime lettere de Paulo. Rivela il suo stato de animo mentre si preparava alla morte iminente. Scrivendo a Timóteo, Paulo exprime um senso de compimento riguardo ao suo ministério, que conhecendo-lhe dificulta affrontate e la perseveranza dimostrata negliani. Afirmava, super essere offerto em sacrifício, e o tempo della mia de partenza é vicino. Nonostante la sua situazione, Paulo non dimostra desperazione, ma piuttosto um sentimento de pace e soddisfazione. Celebra la sua fedeltà ao Vangelo e o buon combattimento che ha combattuto, reafirmando la sua fiducia nel fatto de aver custodito la fede. Una delle sue dichiarazioni più memorabili riguarda la prospettiva del dolore e della sofferenza, come riportato nella sua lettera dove disse: La nostra leggera e momentanea afflizione produce per noi um peso eterno de glória excelente. Noi non guardiamo alle cose che si vedono, ma aquele che non si vedono. Le cose visibili sono temporanee, mentre le invisibili sono eterni. Questo pensiero riflette la visione de Paulo riguardo alla sofferenza e la sua capacità de vedere oltre le difficoltà immediate, mantenendo viva la speranza nella ricompensa eterna promessa da Dio. Nel 64 d.C., Roma fu devastata da um grande incêndio che destrusse vaste aree della città durante o regno del imperatore Nerone. Le fiamme consumarono ampie zone commerciali e residenziali, lasciando gran parte della popolazione senza casa e causando ingenti destruzioni. La causa exata del incêndio rimane incerta, ma alcune fonti storiche sospettano che Nerone possa aver avuto um ruolo nel desastro. Nerone aveva ambizione de riformare Roma, e l'incendio fornì un'opportunità per riprogettare la città secondo i suoi piani architettonici grandiosi. Aveva intenzione de ricostruire parte della città com nuovi edifici e strade. E la devastazione causata dal incêndio avrebbe facilitato la realizzazione di questi progetti. Tuttavia, per ripristinare gli ordini e guadagnare la fiducia del popolo, Nerone si trovò a de affrontare una grande sfida: gestire o crescente malcontento pubblico in mezzo alla devastazione. Alcune fonti storiche, come lo sottorico romano Tácito, suggeriscono che Nerone possa aver suonato la lira e cantato poesie mentre osservava l'incendio, alimentando l'idea che fosse in qualche modo coinvolto o che non si preoccupasse del dolore dei cittadini. Questi racconti controversi contribuirono a creare l'impressione che Nerone avesse una certa responsabilità per il disastro. Per distogliere la colpa da sé e placare la crescente rabbia della popolazione, Nerone cerca um grupo emarginato a Roma da utilizzare come capro expiatorio. I cristiani, già malvisti e sesso oggetto de sospetti e hostilità, divenero il bersaglio perfetto per le sue strategie de deviazione della colpa. La fede cristiana era vista com sospetto dalle autorità romane, e i seguaci de Gesù erano frequentemente fraintesi e perseguitati. Nerone adviò una brutale campagna de persecuzione contro i cristiani, accusando-li ingiustamente di essere responsabili del incêndio. Questa persecuzione fu implacabile e crudele. Molti cristiani furono arrestati, torturati e sottoposti a metodi di esecuzione orrendi. Tra i metodi utilizzati erano la crocifissione. Essere gettati nell'arena per essere divorati da animali selvatici e utilizzo come torse umane per illuminare le strade della città di notte. Altri furono decapitati. Queste esecuzioni pubbliche e crudeli non solo soddisfacevano la necessità de trovare um colpevole per l'incendio,
ma fungevano anche da mezzo per intimidire e controllare la popolazione romana. La sofferenza e la morte dei cristiani furono utilizzati per distogliere le attenzioni dal imperatore Nerone e consolidare il suo potere in un momento di crisi. Questa persecuzione, avvenuta in un periodo di grande devastazione e desordine, segue num capitolo oscuro nella storia del cristianesimo, dimostrando la brutalità e l'ingiustizia affrontati dai primi seguaci della fede. Nel 67 d.C., Paolo affronta una nuova prigionia a Roma, che si rivela piuttosto diversa dalle precedenti. Questa volta se era un senso culpo inevitabile che la sua vita stesse giungendo ao termine. Paolo era pienamente consapevole de não poter sfuggire alla condanna, e le sue ultime lettere riflettono questa certeza. Nella sua seconda lettera a Timóteo, esprime una profonda convinzione de aver combattuto il buon combattimento, corso e conservato la fede. Questo sentimento de conclusione e realizzazione permea le sue parole, mostrando che si vedeva come qualcuno che aveva adempiuto alla propria missione. La tradizione cristiana riporta che sotto il regno del imperatore Nerone, Paolo fu condannato à morte. Enquanto cittadino romano, Paolo aveva il diritto de essere giustiziato mediante decapitazione, un método che sebbene letale. Era meno crudele e umiliante rispetto a de altre forme de esecuzione usate all'epoca, come la crocifissione. Fu decapitato lungo la strada che collegava Roma a Ostia, un luogo che simbolicamente collegava la capitale imperiale com il mare, rappresentando o ponto de transito tra la città e il mondo externo. La scelta del método de execuzione per Paolo, considerando il suo status de cittadino romano, contrastava com la forma in cui Pietro, um contemporâneo de Paolo, fu giustiziato. Anche Pietro, imprisionato durante o regno de Nerone, fu crocifisso a testa in giù nel circo de Nerone. Execuzione che rifletteva il desprezo dei romani verso coloro che erano considerati sovversivi indegni. A heredità de Paolo é vasta e duratura, offrendo una fonte de riflessione e ispirazione per i cristiani nel corso dei secoli. La sua vita e la sua missione furono caratterizzati da un impegno incrollabile per il Vangelo. E le sue lettere continuano a essere un vivido testamento della sua fede e perseveranza. Paolo affronta avversità e persecuzione com coraggio e convinzione. E la sua disponibilità a soffrire per la sua fede risuona profondamente tra i cristiani de tutte le epoche. Non solo proclamo o messaggio de Cristo, ma lo vice com fervor e integrità, fungendo da faro de fede te ultrapassa e confini del tempo e continua a inspirar e sfidare coloro te cercano de seguire il suo esempio. Se questa storia te ha toccato e te ha sfidato a riflettere sulla tua vita e su come hai risposto alla chiamata de Dio, non lasciare te passino osservata. Iscrivi-te ao canale, ativa le notifiche e continua a imparare di più su queste potenti sottorie della Bibbia. Dopotutto, la vera saggezza sta nel ascoltare e obbedire alla voce Deus ignore. Grazie per aver guardato, un abbraccio e che Dio vi benedica.